e non siamo qua a bere siamo dovuti ad aprire un po' un po' un po' un po' Sì, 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 sì. Ah, uccidere, uccidere. Grazie. Buonissimo Guarda qua, come si chiamava quella marca di telefonia spagnola con la M? Mobitel Mobitel, guarda che culo Mobistar Vede le mob Ma che roba Sponsor by Sponsor Andiamo a fare una foto qui qua davanti di qualcuno al Lugo versione Tuning Sponsor Non fare i video No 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 Hey amico zon This is After skater And this is Selena Serbian Model In una macchina di Serbian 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 Or As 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, negro, puoi spegnere quella cazzo di macchina? Ma è spenta? No. Quale? Top off? Spiegate. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Selena. Selena. Can you tell me? Come on. Let's go. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. E' un pochino Un pochino Un pochino Un pochino? No, guarda Come un pesce Cosa pensi di fare questa sera? Io stavo dormendo in autobus Anche oggi Cerco di addormentarmi in qualsiasi posto In cui andiamo a bere duro Dietro all'ostello Dopo torniamo in centro Ci sbronziamo duri E quando albeggia Prendiamo un taxi e torniamo indietro a ciocchi diverti E' un pochino E' un pochino Non c'era più qua noi Tanto abbiamo via domani E' ritrovato la minchia E' dai E' qui stasera Stasera non viene a fare festa per noi Lui è venuto lì quella cazzo di ripresa Lo ritroviamo da stare Sesso Spinto Magari gli piace Lo faccio io per tutti dentro il punto Trades Ci hai detto di che vacanza è in Belgrado? Tu perfetto, ma la Selena non lo chianta Siamo o no? Vieni qua la canta Selena! Veni qua che c'è una cancione Una cancione Una cancione Daniela, Laura Pausini A seconda termine Dai su Dezzamore Dezzamore Butterfly Dezzamore We will sing all together You follow me Lo sai che i papaveri Come fa? Ripet Ripet Lo sai che i papaveri Ripet Ok? Insieme Sosami Dai! It's beautiful sing Laura non c'è E' andata via Ehi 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 Cantate con noi Forza Italia Cantiamo una canzone Ok singe all together Lo sai che i papaveri Follow me Lo sai che i papaveri Lo sai che i papaveri Son alti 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 Son alti alti Son alti alti Yeah! Da capo Da che i papaveri Son alti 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 Yeah! E tu sei piccolina Da capo Sei piccolina Che cosa ci vuoi far? Che cosa ci vuoi far? No Non si capite ma perché Però Andiamo dritto dal semaforo Destra Giù lì E c'è il castello sulla destra Il castello è Qua dritto? Si Subito un po' a sinistra Dopo tu ce l'hai sulla sinistra E la piazza Il panino è a destra No ok Ma non è Cioè No ok No ok No ok No ok Nonostra Dove sentite Non riesco Non so le persone S*** Branne Tu sei Peragate Quindi ti sei peracko? Anche, si Ma che cazzo, ma c'è il gel protattile? E' buon, c'ho i capelli sporchi, un po' di acqua e va No, 3, 2, 1 Merda, va bene L'ispirazione di Dio Per la terza gara mondiale Tu cazzo I never thotte I'd be the one who took the fall We need to test the limit 6 minuten da Breathing machines Brain not feel right La, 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 la . Oh, ee ya! 3, 2, 1 L'italiano è brava gente, comunque, sempre e ovunque.